E rieccoci, Narciso Parigi. Eccoci qua. Narciso Parigi che quell'anno... Arriviamo adesso, veramente scopriamo tutti gli altarini del festival. Quell'anno tu cantasti, tra le altre, la canzone Incantatella al festival, sì, giusto? Che poi ebbe un grande successo, sì, grande canzone all'Italia, quasi coppia, napoletana, direi. In coppia la cantavamo io e Claudio Villa. E Claudio Villa. Sì. Senti, era un po' napoletaneggiante come canzone, come sì, era, taglio. Era di Ruccione anche quella. Ecco, questa è una cosa importante, perché allora... non, Ruccione come, portò due canzoni, come mai? Vinse un'altra. Buongiorno Tristezza. Nacque uno scandalo di questa cosa, eh? No, ma poi la presentò, credo, soltanto Bonagura. Esatto, infatti, mi ricordo che tutti i giornali allora parlavano dicendo: ma come mai, ci sono due nomi, Ruccione ha già firmato quella che poi vinse, sì, sì, ma quell'anno poi optarono per quella e dissero no, ma è Bonagura, mi ricordo che la scusa era che Ruccione era stato l'editore del pezzo, sì, e invece Bonagura l'aveva scritto, allora mandando il foglio su cui c'erano le edizioni avevano sbagliato a leggere, avevano letto Ruccione, quindi Ruccione in realtà, insomma, sì, il sì, festival ha sempre vissuto su queste... Ruccione era di una simpatia unica. Ah, sì, eh? Ah, era... Ruccione era una delle persone più simpatiche di tutta la musica leggera italiana. Ruccione era uno che diceva: ragazzi, domani andiamo tutti in crociera. Noleggiava un piroscafo e invitava 200 persone. Poi magari non pagava. Non pagava. Aspettava, aspettava diritti d'autore. Beh, magari, per pagare. Magari era stupendo. Era meraviglioso. Era meraviglioso Ruccione. Sì, so era... che lui si trovò sempre, però, nella storia del festival, Ruccione si è trovato sempre nei guai, più o meno, giusto? Sì, perché invitava. Lui spendeva prima di guadagnare. Oh, e allora aveva questi grossi problemini. Ma va bene. Stupendo. Allora scattiamo adesso Narciso Parigi, Incantatella. Grazie, grazie, grazie. Da 100 strade viene la canzone, nei suoni che la portano maggio, che langue nelle vene, profuma l'aria intorno ad un balcone, e zitti dice state là. Stella, che nel vederti, che nel mirarti si fa più bella. Sei tanto dolce che non posso dir, sei tanto bella che mi fai soffrir, e 100 volte tu mi fai morir in una volta sola. So che amando la luna tonda ti fai più chiara, ti fai più sogno, ti fai più bionda, ma per il bene che io voglio a te i tuoi pensieri dalli solo a me, tutti i tuoi sogni dalli solo a me. Tanto dolce che non posso dir, sei tanto bella che mi fai soffrir, e 100 volte tu mi fai morir in una volta sola. Incantatella, canzone amata da corde d'oro, perché non senti come io ti invoco, come io t'adoro, per lo splendore che
t'avvolge in sé, per la bellezza che si gloria in te, le donne tutte voglio amare in te. Incantatella, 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 incantatella. Narciso Parigi, grazie, grazie Paolo. Grazie a te. Grazie, grazie. Allora, adesso arriviamo una persona che ci ha incantato, incantatella.